Sto male e tutti mi guagliano bene, sarai tu l'agguato di ora mortale, non ti disseterai del mio sangue, l'unica morte è soccomberti, giulare rapito dai sensi, la gabbia dentata del tuo ghino non si spalancherà sul mio cadavere, se la sofferenza rendo umani, vancherò altrove le soglie dell'estasi, sarò povero di spirito nel panteo dei sali, mi vorrai male ma mi vorrai tuo, donna campo di grano, donna, sorso umido della passione, ricamo di Dio sull'umana carne, gloria di fecondi sensi, tondi come il gusto perfetto dei tuoi passi, oh la disposizione nel sospiro del tuo vento.